giorni bugiardi e meschini, mentre lavavo i capelli e tagliavo una barba già tagliata ieri, e indossava la stessa camicia pulita, stirata e infilata in quei pantaloni più volte ripresi dal loro usurato, e ogni giorno più corti che ieri. Mario aspirava a una vita normale, dopo quei 20 anni passati in prigione. Adesso che c'ha 50 anni, nessuno gli apre le porte e lo fa lavorare. Mario ci crede, l'orgoglio di un uomo, la forza di un uomo e il coraggio di un uomo. Ma l'uomo di fronte gli dice che è vecchio, per la società resta un poco di buono. Ma Mario è cambiato, lo sa che ha sbagliato, e in fondo la vita non torna mai indietro. Del resto ha pagato, è già stato pulito, ma adesso ha capito che non sarà mai più perdonato, mai più perdonato. E vuole capire se al mondo c'è ancora un motivo, una scusa per poter respirare, per dover respirare. Laura un impiego, se così si può dire, pare senza contratto, ma si scende normale, già da 6 anni fa la segretaria dentro lo studio di quel buon ragioniere che le aveva promesso 6 mesi di prove, un lavoro più duro e poi tutto è più chiaro. E ora dopo 6 anni di lavoro nero, niente contratto, niente più lavoro, Laura aspetta un bambino, e se questa è una colpa che ci pensi 2 volte la prossima volta. Ora da ragioniere c'è un'altra impiegata con 6 mesi di prova, lunghi tutta una vita. Laura è indecisa, non sa che fare, se tenere il bambino o se lavorare, perché adesso ha capito che non potrà avere entrambe le cose. Laura adesso vuole solo morire, vuole solo morire, e vuole capire se al mondo c'è ancora un motivo, una scusa per dover respirare, per dover respirare, per dover respirare. E Agnese è una vecchia che dimostra 100 anni, perché per una vita piegata nei campi, lavorando la terra, sola con il marito, il finato mezzadro d'un barone fallito. Era morto il barone, morto pure il marito, ad Agnese nessuno una casa ha lasciato, le trascina il suo sacco, un sacco di stracci, rovistando di notte tra i rifiuti degli altri. Agnese perdona e perdona se stessa, perdona la vita, se una vita è mai questa. Sorride alla gente e gli ride alle spalle, e bestemmia di notte che nessuno la sente. Ora Agnese è felice, ha trovato un cappello, sembra nuovo, lo prova, e l'estate è un gioiello. Ora Agnese riposa sulla stessa panchina, con la stessa fierezza, fierezza che l'ha fatta regina, che l'ha fatta regina. E Agnese è la sola